Storia, storia da una cosa, perché la seressa di Orno, morte di Orizio, parato su invierno, l'inverno che era aperto, perché dura, lo paraliso che era aperto ancora, le stesse morte e la sfortuna, facevano un signore nascere ancora, sono morto per Maria e nostra padrona, tutti vorremmo morti allora ora, e allora ora lo prendiamo tutti, la Cristo con scrittura e carte, trova le portaggiosi di Dio Saturno, Cristo e mamma mia, fermando, fermando, mamma mia non lo giova, ogni peccato lo ha già fatto, no, se noi ci vogliamo un crocefisso, per Piavà Maria e Santa Maria stesso, te prego figlio mio dolce signore, su donarazzi ci vuole fare, Palermo con Messina e Fananure, te rubo le cittacce dalla sale, ma Dio ci ha congelato tutto il mondo, per Piavà Maria, per questa abbondanza, ha fatto un terremoto, è subbessato che la sale è cittata, solo per questo norto vi ingataneite, e ci ore mille lavato le cremate, spingite con la terra e troverete la fritta virginelle e le battevote, e le battevote che ha morto tra l'ora, fuori 26.000 forse ancora, ora cominciamo a cianciare l'orto passo, che a Follentini città terrabesso, che a Follentini città terrabesso, caro Follentini stato figlio al raso, si contrastava come del destissimo, a Saravusa si fanno lo spazio, ci fu la fissa e lo procefisso, lo procefisso a sorridere se ne io, ne sciottere da terra e ne in gradovia, che a malapena ne parso il segnale, segnale non ne fissi Giaramonte, che al mondo rosso si scacciarono tante, le gudie che sta pieno faccio fronte, vezzini che spingono dentro le montagne, scarsa rifluo che ne fu terminante, terminante ne fu Santa Maria, chissero vuole tante substanze, mancano tante case, il cristiano, la vuole rara e me le ho toccente, quanta profonda lo pensiero mio, Dio fece l'uomo cos'è lo restente, col tre prezziare sangue l'onorria, su chi lo perde noi non perde niente, se non perdiamo a Dio perdiamo tutto, quando si spinge lo carico santo, si era dato lo santo, sicuramente.